Ma tieni presente di sentire un po' come la macchina perchè so che sa come la è Fai e la mano? La mano? Di te? Ma tu? Di te? a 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